Calato il sipario sulle elezioni, la Sicilia si conferma come la regione con la più bassa affluenza al voto in tutta l'Italia, con una percentuale pari al 62,75% alla Camera e al 63,10% al Senato. A Caltanissetta ha votato il 64,37% alla Camera, ovvero 30.030 votanti, si sono recati alle urne sui 49.757 a 20 diritto e il 64,59% al Senato, ovvero 29.048 elettori, sui 44.972 a 20 diritto. In città, così come in tutto il paese, non sono mancate lunghe file e rallentamenti nei seggi per la novità del bollino antifrode assieme a Rosatellum, che ha visto l'applicazione di un sistema elettorale misto, ovvero per un terzo maggioritario e per due terzi proporzionale. Il Movimento 5 Stelle si è imposto come nel resto della Sicilia, confermando l'isola come roccaforte del Movimento. Questi dati del Collegio Uninominale alla Camera, che ha visto 115.503 votanti su 119.212 aventi diritto, 3.598 le schede non valide e nessuna scheda contestata. Il Movimento 5 Stelle ha raggiunto il 47,42% dei voti, seguito da Forza Italia con il 21,59%, tra i partiti più votati il PD con il 9,48%, la Lega con il 7,17% e Fratelli d'Italia con il 4,48%. A Caltanissetta nel dettaglio il Movimento 5 Stelle ha raggiunto il 50,82%, con 15.571 voti, Forza Italia il 18,92% con 5.797 voti, il PD il 9,68% con 2.966 voti, La Lega il 7,20% con 2.207 voti e Fratelli d'Italia, Giorgia Meloni il 4,55% con 1.395 voti. Al Senato della Repubblica, che ha visto per il Collegio 207.034 votanti alle urne sui 331.390 venti diritto, 9.090 schede non valide e due contestate, il Movimento 5 Stelle ha ottenuto il 46,73%, seguito da Forza Italia con il 20,53%, a seguire il PD con l'11,49%, la Lega con il 6,43%, Fratelli d'Italia con il 3,98%. A Caltanissetta nel dettaglio per il Senato della Repubblica il Movimento 5 Stelle ha ottenuto il 49,38%, con 13.365 voti, seguito da Forza Italia con 18,39%, con 4.978 voti. Il PD con il 10,78%, con 2.919 voti, la Lega con il 7,72%, con 2.091 voti e Fratelli d'Italia con il 4,11%, con 1.114 voti.